Se vuoi venire con me a ballare, eh oh, se vuoi venire con me a ballare, eh oh, non è difficile imparare, eh oh, non è difficile imparare, eh oh, fai un giro, fai un salto, batti un piede, batti l'altro, e se questo tu farai a ballare imparerai, toron, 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 e oh, fai un giro, fai un salto, batti un piede, batti l'altro, e se questo tu farai a ballare imparerai, boron, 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 eh oh, se vuoi venire con me a ballare, eh oh, se vuoi venire con me a ballare, eh oh, se vuoi venire con me a ballare, eh oh, se vuoi venire con me a ballare, eh oh, non è difficile imparare, eh oh, non è difficile a ballare non è difficile imparare non è difficile imparare fai un giro fai un salto batti in piede vatti l'altro fai il salto del ranocchio giù la spalla sul ginocchio e se questo tu farai a ballare comparerai ron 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 e farmigieo fai un giro fai un salto vatti in piede vatti l'altro fa i salto del ranocchio giù la spalla sul ginocchio E se questo tu farai a ballare imparerai Borom, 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 borom E ho Se vuoi venire come a ballare E ho Se vuoi venire come a ballare E ho Non è difficile imparare E ho Non è difficile imparare E ho Fai un giro, fai un salto, batti in piede, batti l'altro Fai un salto del ranocchio, giù la spalla, sul ginocchio Fai le ali, la gallina, mangi ai fianchi, scrullatina E se questo tu farai a ballare imparerai Toron, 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 toron E ho Fai un giro, fai un salto, batti in piede, batti l'altro Fai il salto del ranocchio, giù la spalla, sul ginocchio Fai le ali, la gallina, mangi ai fianchi, scrullatina E se questo tu farai a ballare imparerai Borom, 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 borom E ho Se vuoi venire come a ballare E ho Se vuoi venire come a ballare E ho Non è difficile imparare E ho Non è difficile imparare E ho Fai un giro, fai un salto, batti in piede, batti l'altro Fai il salto del ranocchio, giù la spalla, sul ginocchio Fai le ali, la gallina, mangi ai fianchi, scrullatina Fai un giro, fai un salto, batti un piede, batti l'altro, fai il salto, tenere un occhio, giù la spalla, sulle ginocchia, fai le ali, vaga lì, mani tagli, sull'altina, fai la terra con il sedere, fai vederle le mani mie, e se questo tu farai, a balla riparerai. Bero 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 bero, battata!